Oh mio Dio scappa ho visto un creeper attento Cosa? Oh mio Dio Ciao a tutti ragazzi e bentornati in un nuovissimo video di Minecraft Oggi siamo in compagnia di quel tizio laggiù Ma dove mi hai portato? Che cos'è questo posto strambo? Ti ho portato in un mondo pieno di disastri Pieno di disastri Disastercraft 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 Non vedi che c'è una stella del nether lì? Ebbè cosa c'entra la stella del nether con i disastri? C'entra che potrebbero spawnarsi un sacco di weeder Oppure dei terremoti Ma che dici bella faccia ma non è vero Oppure dei tornadi una volta varcata quella porta Non sappiamo Ci stanno credendo tutti Non sappiamo cosa ci potrebbe essere all'interno di questa porta Quindi entriamo cosa ne dici? No se non sappiamo cosa c'è io me ne vado Mi entriamo Ah va bene Ok dobbiamo sopravvivere qui dentro per tre minuti Oh creeper Meteorite di creeper? Meteorite di creeper? Oh Oddio che cos'è sta roba? Che cos'è sta roba? Non lo so Alieni? Alieni? Io me ne vado eh Ciao Io me ne vado Ciao Ti seguo Kendal? No no che mi segui? Vattene via No no ho paura starmene da solo qui dentro Trovati il tuo nascondiglio Trovati No vieni qui ti prego Meteorite di creeper bella faccia ma che significa? Non andare via Non andare via Aspettami Meteorite di creeper Ma quindi adesso pioverà un creeper? Vediamo non lo so ma bella faccia perché stanno volando le mucche guarda questo qui mi ha spinto su perché ci sono gli alieni ma dove sei te ma dove sono gli alieni oh mio dio scappa ho visto un creeper attento è stato bellissimo ti è piovuto un creeper dal cielo allora kendall guarda qui possiamo scegliere tutti i disastri che vogliamo ad esempio possiamo mettere gli slime giganti proviamo a mettere gli slime giganti ok dove sei via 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 farsa farsa subito ok slime giganti io vado in questo mulino a vento questa è casa mia addio no no che casa no questa è casa mia che cos'è il hound l'hound chiarotto un legno che cosa è successo si vieni siamo vicini si vieni qui nella stalla no vieni entra in acqua che non ci può fare niente in acqua ma tu sei pazzo io non entro qui dentro si tu stai in acqua io ne sto qua tu hai paura dell'acqua non ti lavi mai preferisco avere un tetto sopra la testa è vero hai ragione si può fare anche parkour che cosa è successo che cosa sono questi blocchi oh mio dio mi stai seguendo mi stai seguendo meno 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 beccati questo oh no no via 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 oh perfetto ecco te ne sei già andato grazie ma come fa esso cosa sta sul sedendo che cosa faccia e chi è ho sentito un urlo ma uno dei massori stracattivi ma che cosa sono quei blocchi li io me ne vado scappa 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 cosa c'è qui sei te ho trovato un arco ho trovato un arco ho trovato un arco bunker non mi troveranno mai no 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 stai tranquillo lo sento urlare sicuro la faccia io non vorrei dirtelo ma la mappa si sta iniziando a bucare si sta allargando come si sta allargando salve sei tu kendall no sono io non voglio niente capito non compro un bel niente da te beccati questo oh no ma ce ne sono un sacco corri scappa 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 ecco perfetto hai visto che buco enorme che si è formato al centro si stava allargando si guarda che roba eccoci di nuovo qua non la sopporto più questa mappa no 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 non andare sul faro sì che vado sul faro del florislava bella faccia mio dio ma vai su quella torre vai nel punto più alto della mappa no sì bravo sembra logico lascia i tuoi amici qua a morire addio bella faccia io me ne sto qua è stato un piacere conoscerti non ho paura di niente hai capito ah sì non hai paura della lava che ti salirà fino alle caviglie no ma non sale la lava cos'hai capito ciao bella faccia c'è la piozza acida oh no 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 la piozza acida ok no devo andare di sopra devo andare di sopra ma da dove si passa ma non è acida come non è acida oh mio dio no la lava no la lava che brucia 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 la veri da dove è uscita la lava no oh dal pavimento eh vabbè oh mio dio è poco difficile no da lì è uscita la lava non si credo senti candle mi hai stufato io me ne vado qui dentro io ti ho stufato no cos'è stata la tua gamba no bella faccia oh no oh no bella faccia sarà difficile sopravvivere a questo oh no stai scherzando io sto vicino a te sai cosa succede adesso che cosa succede il centro si aprirà in mille pezzi ma i bordi si apriranno in mille pezzi e verremo stretti da tanti blocchi io me ne vado me ne vado me ne vado qui dentro il centro dovrebbe essere quello il centro ora sia sicuro si può tutto ecco o no ti farei prendere dei blocchi non mi faccio prendere dai blocchi neri non mi faccio prendere no io salgo sulla torre no no tutto che ha dal mio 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 corri corri qui dentro più veloce sali su più veloce manca la mappa ok no aspetta qui non si va per la faccia si il mondo sta finendo sta finendo l'ho visto allora mettiamoci in un posto alto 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 qui tipo quest'albero ok quest'albero si direi che ma qui c'è qualcuno lì dentro guarda ho trovato le scarpe di pegasus le scarpe di pegasus si sta rompendo il mondo si sta rompendo tutto abbiamo tempo per sopravvivere dobbiamo resistere tre minuti vado qua guarda vieni qui che andrà io sto salendo sulla montagna su guarda dove sono sulla torre sei o mio dio qui non mi prenderà mai nessuno la faccia mi sa che tra un po ti ti prende attento vicino a te il cubo lo bevi ma sei pazzo ma dove va sono vivo sono vivo sono vivo tranquillo sei vivo sono salendo dove sei tu vieni vieni forza vieni non lasciarmi da solo veloce veloce vieni su vieni su vieni su vieni su no ma che cavolo fai che è successo ma è tirato di sotto ho un cuore ho un cuore ho un cuore no no attento bravo eh complimenti ma adesso c'ho un cuore per colpa tua sei contento dammi due pugni così ce l'ho anch'io dunque no no dobbiamo sopravvivere questa volta tre minuti dobbiamo sopravvivere guarda il buco quanto è grande ma guarda non c'è più il faro non c'è più nulla non c'è più il faro ok sopravvivere se siamo qua su siamo al sicuro sì sì se siamo qua su siamo al sicuro sicuro no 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 fermati scusa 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 ok ho una tattica bella faccia una tattica sì che tattica buttati dentro la ragnatela ah sì sì come no sì sì sicuro sicuro oh lì c'era una cosa che è scomparso ma come facciamo a sopravvivere per un altro minuto adesso ce la facciamo ce la facciamo sicuramente ce la facciamo oh mio dio sta scomparendo tutto il mondo ci sta inghiottendo buttati lì dentro forse c'è un premio qualcosa c'è un premio veramente ma col cavolo che mi butto un minuto un minuto che cavolo ma ti sei buttato su devi sopravvivere bella faccia devo sopravvivere mancano tre blocchi e verrà inghiottito tre blocchi o mio dio un mio dio se la posso fare questa torre cadrà là dentro no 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 non casca un bel niente oh mio dio 26 ma io non non ho tutto questo tempo ce l'hai ce l'hai ce la fai guarda non c'è più la mappa che è da boh e non c'è più la mappa che tu o mio dio quanto manca mancano circa 30 secondi da manca pochissimo 10 9 9 8 7 2 blocchi 5 4 3 2 1 sì ce l'ho fatta non ci posso credere il mondo però scomparso tutto qui però è provo a buttarti dentro kendall io mi sono stancato di queste cose e io mi sto nascondendo da te perché secondo me sei tu che porti sfortuna non ne posso più mamma mia ma perché siamo in questo mondo e continuiamo a ripetere in continuazione questo non lo so come mai sopravvivi alla faccia ho i piedi appiccicati al terreno ma non riesco a saltare neanche io non riesco a saltare porca miseria via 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 attenzione la cobblestone è lava la cobblestone è lava la cobblestone è lava cos'è la cesel stone che cavolo che cosa è tutta questa roba è lava ma io non riesco a saltare i campfire sono lava i campfire i quadri noi la legna la cosa sono lava la giungla non mi fa saltare perché non posso saltare siamo spazzati io lo sapevo siamo no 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 aspetta ti spingo ai ahahahahahahahahahahahahahahahahahahah cosa è successo? ma cosa è successo? ma cosa hai fatto? ma mi hai fatto saltare in arco ma come ho fatto scusa ma che cavolo è successo meteoriti di creeper? meteoriti di creeper? meteoriti di creeper slime giganti? Ma che cosa? Ah! Wither! Ma che cosa? No, no No, dove sei? No, io sto vicino a te Vieni, stiamo vicini, dammi la mano Dammi la mano No, io me ne vado di qui, non mi fido Ci dobbiamo proteggere Dentro il mulino, non siamo mai andati Vai, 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 vai 3! Guarda quello slime gigante Entra nel mulino Entra nel mulino Guarda qua, te con la testa distruggendo tutto Scala, scala, scala Oh, la scala Sali su Oh, mamma mia Oh, mamma mia Bello slime è gigantissimo Sì, è gigantissimo, hai visto? No, sono cascato su Oh mio Dio, aspettami 300.000 blocchi per la faccia Ma che aveva preso? Oh, c'è un robo qui No, vattene via Ecco, perfetto Ecco Sono morto Adesso dovrei sopravvivere tu in questo inferno 3 minuti ci metto io Oh, quanto è grosso quello slime Lo slime è gigante Poi piovono creeper dal cielo Oh mio Dio Ma aspetta Attenti creeper Guarda io sono immune Bella faccia i creeper mi vogliono bene Sei spazzato Ma che dici? Guarda il creeper Guarda qua non mi fanno nulla Sì, guarda c'è uno slime gigante che ti arriva addosso adesso Ha distrutto tutto, guarda Ma madonna No, attento No No Kendall Mi ha spinto Ma guarda la mappa È distrutta Wow Basta Per oggi non ne posso più di disastri Cosa dici Kendall? Sei tu un disastro Sei tu un disastro Sei tu un disastro Andiamocene, andiamocene via Andiamocene Ragazzi per oggi è tutto da me a Kendall Ci vediamo domani con un nuovo video Mi raccomando State attenti ai terremoti, ai disastri, ai creeper giganti Alle sabatte volanti A tutto A domani, ciao! Ciao